Zelle Cellula Saz Condanna Frase Saz Condanna Frase Saz Condanna, frase, satz, condanna, frase, zeichen, cartello, zeichen, cartello, zeichen, cartello. Achtung, pericolo, Achtung, pericolo, pericolo. Scharf, acuto, scharf, acuto. Restaurant, ristorante. Restaurant, ristorante. Marmelade, marmelada. Marmelade. Marmelada. Marmelade. Marmelada. Ziemlich. Abastanza. Ziemlich. Abastanza. Ziemlich. Ziemlich. Abastanza. Handschuhe. Guanto. Handschuhe. Guanto. Handschuhe. Guanto. Handschuhe. Guanto. Schwach. Debole. Schwach. Debole. Schwach. Debole. Schwach. Debole. Zelle. Zelle. Cellula. Zelle. Cellula. Satz. Condanna. Frase. Satz. Condanna. Frase. Zeichen. Cartello. Zeichen. Cartello. Achtung. Pericolo. Achtung. Pericolo. Scharf. Acuto. Scharf. Acuto. Restaurant. Ristorante. Restaurant. Ristorante. Marmelade. Marmelada. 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 Ziemlich. Abbastanza. Ziemlich. Abbastanza. Handschuhe. Guanto. Handschuhe. Guanto. Schwach. Debole. Schwach. Debole. Wunsch. Desiderio. Wunsch. Desiderio. Wunsch. Desiderio. Wunsch. Desiderio. Fledermaus. Pipistrello. Fledermaus. Pipistrello. Pipistrello. Fledermaus. Fledermaus. Pipistrello. shaita interruttore share interruttore shaita interruttoreischer terror interruttore intonazione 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 Schrei Urlo Schrei Urlo Schrei Urlo Schrei Urlo Gefallen favore Gefallen favore Gefallen favore Gefallen favore wütend pazzo wütend pazzo wütend pazzo wütend pazzo Tafel Tavola Tafel Tavola Tafel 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 Tavola Kamera Telecamera camera telecamera camera telecamera camera telecamera richtig corretta richtig corretta richtig corretta richtig corretta Wunsch Desiderio Wunsch Desiderio Fledermaus Pipistrello Fledermaus Pipistrello Schalter Interruttore Schalter Interruttore Tonhöhe Intonazione Tonhöhe Intonazione Schrei Urlo Schrei Urlo Gefallen Favore Gefallen Favore F desires Flaws F phrase Fending Fen Fade Fades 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 richtig corretta richtig corretta spiel incontro spiel incontro spiel incontro spiel incontro antwort risposta antwort risposta antwort risposta antwort risposta beachtung attenzione beachtung attenzione beachtung attenzione class bicchiere class bicchiere class bicchiere class bicchiere in a chi energia in a chi energia in a chi energia in a chi energia lo stich divertente lo stich divertente lo stich divertente gogh odore gogh odore gogh odore gogh odore completare complet completare accettare accettare sensibile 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 spiel incontro spiel incontro antwort risposta antwort risposta beachtung attenzione beachtung attenzione glas bicchiere glas bicchiere energie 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 lustig divertente lustig divertente geruch odore geruch odore complet completare complet completare accettare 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 sensibile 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 più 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 concentrieren concentrarsi concentrieren concentrieren concentrarsi concentrieren concentrarsi ernst grave ernst grave ernst grave ernst grave zustimmen essere d'accordo zustimmen essere d'accordo zustimmen essere d'accordo zustimmen essere d'accordo verbindung connessione verbindung connessione verbindung connessione verbindung droga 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 negativo masca maschera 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 laboratorio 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 nicht mehr più nicht mehr più concentrieren concentrarsi concentrieren concentrarsi ernst grave ernst grave zustimmen essere d'accordo zustimmen essere d'accordo verbindung connessione verbindung connessione droga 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 posizione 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 negativ negativo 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 masca maschera masca maschera Werkstatt Laboratorio Werkstatt Laboratorio Partner Compagno Partner Compagno Partner Compagno Partner Compagno Caput Nascita Caput Nascita Caput Nascita Caput Nascita Tier Animale Tier Animale Tier Animale Tier Animale Zoo Ah Zu Ah Zu Ah Zu Ah Auch Pure Auch Pure Auch Pure Auch Pure Oben Su Oben Su Oben Su Oben Su Si Tu Si Tu Si Tu Si Tu Und Eh Und Eh E Buch Libro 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 Vicino. Schliessen. Vicino. Partner. Compagno. Partner. Compagno. Geburt. Nascita. Geburt. Nascita. Tier. Animale. Tier. Animale. Zu. A. Zu. A. Auch. Pure. Auch. Pure. Oben. Su. Oben. Su. Sie. Du. Sie. Tu. Und. E. Und. E. Buch. Libro. Buch. Libro. Schließen. Vicino. Schließen. Vicino. Wählen. Comporre. Wählen. Comporre. Wählen. Comporre. Wählen. Comporre. Zeichnen. Disegnare. Zeichnen. Disegnare. Zeichnen. Disegnare. Zeichnen. Disegnare. Hör mal zu. Ascolta. Hör mal zu. Ascolta. Hör mal zu. Ascoltar Auf Sopra Auf Sopra Sopra Auf Sopra Stellen Mettere Stellen Mettere Stellen Mettere Stellen Mettere Antworten Respondere Antworten Respondere Antworten Respondere Antworten Respondere Singen Cantare Singen Cantare Singen Cantare Singen Cantare Sitzen Sedersi Sitzen Sedersi Sitzen Sedersi Sitzen Sedersi Stand Stare in piedi Stand Stare in piedi Stand Stare in piedi Stand Stare in piedi Das Il Das Il Das Il Il Wählen Comporre Wählen Comporre Zeichnen Disegnare Zeichnen Disegnare Hör mal zu Ascolta Hör mal zu Ascolta Auf Sopra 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 Stellen Mettere Stellen Mettere Antworten Respondere Antworten Respondere Singen Cantare Singen Cantare Cantare Sitzen Seder Seder Sitzen Seder Seder Stare in piedi Stand Stare in piedi Das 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 Il Zusammen Insieme Zusammen Insieme Zusammen Insieme Zusammen Insieme Arbeit Lavoro Arbeid Lavoro Arbeid Lavoro Arbeid Lavoro Natürlich Naturale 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 Role Ruolo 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 Akzie Condividere Akzie Condividere Aktie Condividere Aktie Condividere Schuld Colpa Schuld Kolpa Schuld colpa schuld colpa caratteristisch caratteristica caratteristisch caratteristica caratteristisch caratteristica caratteristisch caratteristica defekt difettoso defekt difettoso ha capelli ha capelli ha capelli ha capelli provo beweis proba beweis proba beweis proba zusammen insieme zusammen insieme arbeit lavoro arbeit lavoro natural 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 role ruolo rolle ruolo actie condividere actie condividere schuld colpa schuld colpa caratteristisch caratteristica caratteristisch caratteristica defect difettoso defect difettoso sch mushrooms ha capelli capelli ha capelli beveis prova bevis proba first FABRIKANTE VOLKE NUBE MÖL SPEZZATURA MÖL SPEZZATURA MÖL SPEZZATURA MÖL SPEZZATURA FÜREN GUIDA FÜREN GUIDA FÜREN GUIDA FÜREN GUIDA FASUR TENTATIVO FASUR TENTATIVO FASUR TENTATIVO FASUR TENTATIVO MEDICO INGENERA INGENERIA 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 GENETIC GENETICO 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 Rettig Ravanello Rettig Ravanello Rettig Ravanello Rettig Ravanello Bestimmt Decisamente Bestimmt Decisamente Bestimmt Decisamente Bestimmt decisamente hersteller fabbricante hersteller fabbricante volke nube volke nube muul spezzatura muul spezzatura füren guida füren guida versuch tentativo versuch tentativo medizinisch medico medizinisch medico ingenierwesen ingenieria ingenierwesen ingenieria genetisch genetico genetisch genetico rettich ravanello rettich ravanello bestimmt decisamente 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 schlag soffio schlag soffio schlag soffio schlag respirare atmen respirare respirare atmen respirare atmen respirare schlag raf frosh rana frosh rana rana frosh merktmal tratto Merkmal Tratto Ausruf Esclamazione Ausruf Esclamazione Ausruf Esclamazione Ausruf Esclamazione Krug Vaso Krug Vaso Krug Vaso Krug Vaso Sperren Serratura Sperren Serratura Sperren Serratura Blut Sangue Blut Sangue Blut Sangue Blut Sangue Probe Campione Probe Campione Probe Campione Probe Campione Schlag Soffio Schlag Soffio Atmen Respirare Atmen Respirare Ja Hanno Ja Hanno Frosh Rana Frosh Rana Merkmal Merkmal Tratto Merkmal Tratto Ausruf Esclamazione Ausruf Esclamazione Krug Vaso Krug Vaso Sperren Serratura Sperren Serratura Blut Sangue Blut Sangue Probe Campione Probe Campione Held Eroe Held Eroe Held Eroe Held Eroe Stange Asta Stange Asta Stange Asta Stange Asta Hobi Passatempo Hobi Passatempo Hobi Passatempo Habi Passatempo Schmacken Dolori Schmacken Dolori Schmacken Dolori schmerzen, dolore, fuus, piede, fuus, piede, fuus, piede, fuus, piede. khalen, rotolo, khalen, rotolo, khalen, rotolo. Ruhe, calma, ruhe, calma, ruhe, calma. Hoffen, speranza, hoffen, speranza, hoffen. Rennen, gara, rennen, gara. Weder, nee. Held, eroi. Stange, asta. Hobby, passatempo, schmerzen, dolore, schmerzen, dolore. Fus, piede, fuus, piede. Kholen, rotolo, kholen, rotolo. Ruhe, calma, ruhe, calma. Hoffen, speranza, hoffen. Speranza. Rennen, gara, rennen, gara. Weder, nee. Weder, nee. Post. Post. Inviare. Post. Inviare. Post. Inviare. U-Bahn. Metropolitana. U-Bahn. Metropolitana. U-Bahn. Metropolitana. Progetto. Qualità. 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 Qualità Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Mahlzeit Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit, pasto Tourist, turista Ballon Balloncino Ballon Balloncino Ballon Balloncino Balloncino Zustand Stato Zustand Stato Zustand Stato Zustand Stato Pack Pacco Post Inviare Post Inviare U-Bahn Metropolitana U-Bahn Metropolitana Proyect Proyecto Proyect Proyecto Qualität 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 Angelegenheit Importa Angelegenheit Importa Mahlzeit Pasto Mahlzeit Pasto Tourist Tourista Tourista Ballon Balloncino Ballon Balloncino Zustand Stato Zustand Stato Pac Pacco Pac Pacco Lachen Lachen Sorriso Sorridere Lachen Sorriso Sorridere Lachen Sorriso Sorridere Tabac Tabacco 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 avvisare campagna Campagna Brifmart Franco Bollo Brifmart Franco Bollo Brifmart Franco Bollo Brifmart Franco Bollo Taube Piccione Unire Elezione Mitglied Membro Lächeln Sorriso Sorridere Lächeln Sorriso Sorridere Tabak Tabacco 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 Varnen Avvisare Varnen Avvisare Campagna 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 Briefmarker Francobollo Briefmarker Francobollo Taube Piccione Taube Piccione Verhindern Impedire Verhindern Impedire Vereinen Unire Unire Vereinen Unire Wahl Elezione Wahl Elezione Mitglied Mitglied Mimbro Mitglied Mimbro Parlamento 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 Trennung Separazione Trennung Separazione Trennung Separazione Echt Vero Echt Vero Echt Vero Echt Vero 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 annennen nominare monster mostro monster mostro monster mostro mostro rau ruvido rau ruvido rau ruvido rau ruvido schnürsenkel latte schnürsenkel latte schnürsenkel latte schnürsenkel latte sprengen explosioni sprengen explosioni sprengen explosioni sprengen explosioni parlamento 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 missbrauch abuso misbrauch abuso trennung separazione trennung separazione echt vero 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 vertreten representare vertreten representare ernennen nominare ernennen nominare monster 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 mostro rau ruvido rau ruvido schnürsenkel latte schnürsenkel latte sprengen esplosione sprengen esplosione reihe riga reihe riga reihe riga reihe riga speck scopo zweck scopo schwanga încinta schwanga încinta schwanga încinta schwanga Incinta Experiment Sperimentare Experiment Sperimentare Experiment Sperimentare Experiment Sperimentare Hilfe Assistenza Hilfe Assistenza Hilfe Assistenza Hilfe Assistenza Fehler Fallimento Fehler Fallimento Fehler Fallimento Fallimento Erfolgreich Riuscito Erfolgreich Riuscito Erfolgreich Riuscito Erfolgreich Riuscito Hündchen Cuzzolo Hündchen Cuzzolo Hündchen Cuzzolo Hündchen Cuzzolo Neben Accanto Neben Acanto Neben Acanto Neben Acanto Dämmerung Alba Dämmerung Alba Dämmerung Alba Dämmerung Alba Alba Raie Riga Raie Riga Zvec Scopo Zvec Scopo Schwanger Schwanger Incinta Schwanger Incinta Experiment Sperimentare Experiment Sperimentare Hilf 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 Assistenza Hilf Assistenza Fehler Fallimento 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 Erfolgreich Riuscito Erfolgreich Riuscito Hündchen Hündchen Cucciolo Hündchen Cucciolo Cucciolo Neben Accanto Neben Accanto Neben Abbaia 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 Hüle Grotta Hüle Grotta Hüle Grotta Hüle grotta erzien aumentare erzien aumentare erzien aumentare erzien aumentare tot morte tot morte tot morte tot morte schlinge lato schlinge lato schlinge schlinge lato widmen dedicare widmen dedicare widmen dedicare widmen dedicare nicken cenno nicken cenno nicken cenno nicken cenno eltere sambuco eltere sambuco eltere sambuco eltere sambuco höflich gentile höflich gentile höflich gentile höflich gentile rückwärts arretrato rückwärts arretrato rückwärts arretrato rückwärts Grotta Erziehen Aumentare Erziehen Aumentare Tod Morte Tod Morte Schlinge Laccio Schlinge Laccio Widmen Dedicare Widmen Dedicare Nicken Cenno Nicken Cenno Ältere Sambuco Ältere Sambuco Höflich Gentile Höflich Gentile Rückwärts Arretrato Rückwärts Arretrato Verwechsen Confuso Verwechsen Confuso Verwechsen Confuso Missverstehen Fraintendere Missverstehen Fraintendere Missverstehen Fraintendere Missverstehen Fraintendere Beschweren Lamentarsi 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 Beschweren Lamentarsi Beschweren Lamentarsi Tunde Kliente Tunde Kliente Tunde Kliente Tunde Kliente Unhöflich Unhöflich Skortese Unhöflich Skortese Unhöflich Skortese Unhöflich Daumen Pollici Daumen Polite Daumen Polite Daumen Polite Op Se Op Se Op Se Op Se Fawe Zallo Fawe Zallo Fawe Zallo Fawe Zallo Schrecken Spavento Schrecken Spavento Schrecken Spavento schrecken spavento verschmutzon inquinamento verschmutzon inquinamento verschmutzon inquinamento verschmutzon inquinamento verwechsen confuso verwechsen confuso missverstehen fraintendere missverstehen fraintendere beschweren lamentarsi beschweren lamentarsi kunde cliente kunde cliente unhöflich scortese unhöflich scortese daumen pollice daumen pollice ob se ob se faul fallo faul fallo schrecken spavento schrecken spavento verschmutzung inquinnamento verschmutzung inquinnamento social sociale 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 organ organo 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 bilgiam schermo bilgiam schermo Bildschirm Schermo Bildschirm Schermo Nachwirkungen Conseguenze Nachwirkungen Conseguenze Nachwirkungen Conseguenze Nachwirkungen Conseguenze Ultraschall Ultrasuono Ultraschall Ultrasuono Ultraschall Ultrasuono Ultraschall Ultrasuono Gerät Dispositivo Gerät Dispositivo Gerät Dispositivo Gerät Dispositivo Echo ECHO FREQUENZE FREQUENZE LISE SILENZIOSO LISE SILENZIOSO SHAKE SCUOTERE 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 SOZIAL SOCIAL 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 ORGAN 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 BILDSHIRM SCHERMO BILDSHIRM SCHERMO NACHWIRKUNGEN CONSEGUENZE NACHWIRKUNGEN CONSEGUENZE ULTRASCHALL ULTRASUONO ULTRASCHALL ULTRASUONO GERÄT DISPOSITIVO GERÄT DISPOSITIVO ECHO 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 SILENZIOSO SHAKE SCUOTERE SHAKE SCUOTERE ZEIGEN INDICARE ZEIGEN INDICARE ZEIGEN INDICARE ZEIGEN INDICARE EINGEBAUT INCASSATO EINGEBAUT INCASSATO EINGEBAUT INCASSATO EINGEBAUT INCASSATO ESAI DEN SALVO CHE ESAI DEN SALVO CHE ESAI DEN SALVO CHE ESAI DEN SALVO CHE BEAPSECTIGEN AVERE INTENZIONE BEAM momentos BEAPSECTIGEN AVERE INTENZIONE BEAPSECTIGEN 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 AVERE INTENZIONE CRANKHEIT MALATTIA CRANKHEIT malattia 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 leiden soffrire leiden soffrire leiden soffrire leiden soffrire umgebung ambiente umgebung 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 ambiente waffe arma waffe warfe arma waffe arma waffe Leistung Energia Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Inquinare Zeigen Indicare Zeigen Indicare Eingebaut Incassato Eingebaut Incassato Es sei denn Salvo che Es sei denn Salvo che Beabsichtigen Avere Intentione Beabsichtigen Avere Intentione Krankheit Malattia Krankheit Malattia Leiden Soffrire Leiden Soffrire Umgebung Ambiente Umgebung Ambiente Waffe Waffe Arma Waffe Arma Leistung Energia Leistung Energia Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Inquinare Wachstum Crescita Wachstum Crescita Wachstum Crescita Crescita Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Pille Pillola Pille Pillola Pille Pille Pillola Marine Marino Marine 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 Marino Prezzo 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 Bistec Steak Bistecca Steak Bistecca Steak Bistecca Grattac小 Sea Volkonkratza Grattacielo Ingegnere Ingegnere Fertigkeit Abilità Fertigkeit Abilità Fertigkeit Abilità Wachstum Crescita Wachstum Crescita Schnell Rapido Schnell Rapido Pille Pillola Pille Pillola Marine Marino Marine Marino Price Prezzo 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 Pilot Pilota Pilot Pilota Steak Bistecca Steak Bistecca Volkonkratza Grattacielo Volkonkratza Grattacielo Ingenieur Ingeniere Ingenieur Ingeniere Fertigkeit Abilità Fertigkeit Abilità Geschäft Attività Comerciale At istimere Attività Comerciale NFT Gershäft Attività Comerciale Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Hochschule Università Hochschule Università Hochschule Università Hochschule Università Erfolg Successo Erfolg Successo Erfolg Successo Erfolg Successo Schale Conchiglia Schale Conchiglia Schale Conchiglia Schale Conchiglia Schwierigkeit Difficoltà Schwierigkeit Difficoltà Schwierigkeit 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 Eisen Wicken Erποgare Vicken Eraldo Wicgen Erbolgere Wecken Erbogare Schmugg gioialli Schmugg Gioialli Schmugg Gioialli Schmugg gioielli Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Hochschule Università Hochschule Università Erfolg Successo Erfolg Successo Schale Conchiglia Schale Conchiglia Schwierigkeit Difficoltà Schwierigkeit Difficoltà Gefängnis Prigione Gefängnis Prigione Eisen Ferro Eisen Ferro Wicken Avvolgere Wicken Avvolgere Schmuck Gioielli Schmuck Gioielli Kuchen Torta Kuchen Torta Kuchen Torta Kuchen Torta ECHREC Eschreizen Spaventare Bocza Bozza Entworf bozza entwurf bozza idiom idioma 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 macht vigore macht vigore macht vigore macht vigore stia toro stia toro stia toro stia toro meinung opinione meinung opinione meinung opinione meinung opinione schaf pecore schaf pecore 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 quitton ricevute quitton ricevute quitton ricevute quitton ricevute pormen architett architett architen architett architet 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 Kuchen Torta Erschrecken Spaventare Entwurf Bozza Idiom Idioma Macht Vigore Stier Toro Meinung Opinione Schaf Pecora Quittung Ricevuta Architetto Populazione U-Boat Sottomarino U-Boat Sottomarino U-Boat Sottomarino Sex Sesso Sex Sesso Sex Sesso Sex Sesso Elend Miserabile Elend Miserabile Elend Miserabile Elend Miserabile Puclica Gobba Puclica Gobba Puclica Gobba Puclica Gobba Tief in profondità, tief, attraente, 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 Attractiv. Attraente. Insel. Isola. Insel. Isola. Insel. Isola. Shinen. Sembrare. Shinen. Sembrare. Shinen. Sembrare. Shinen. Sembrare. Populazione. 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 U-boot. Sottomarino. U-boot. Sottomarino. Sex. Sesso. Sex. Sesso. Elend. Miserabile. Elend. Miserabile. Bucklige. Gobba. Bucklige. Gobba. Kratzen. Kratzen. Raschiare. Kratzen. Raschiare. Tief. In profondità. Tief. In profondità. Attractiv. Attraente. Attraente. Attractiv. Attraente. Insel. Isola. Insel. Isola. Scheinen. Sembrare. Scheinen. Sembrare. Fest. Stretto. Fest. Stretto. Fest. Fest. Stretto. Hälfte. Metà. Hälfte. Metà. Hälfte. Metà. Hälfte. Metà. Fantasie. Immaginazione. Fantasie. Immaginazione. Fantasie. Immaginazione. Fantasie. Immaginazione. Fest. Fino. Fest. Fino. Fest. Fino. Fest. Fino. uba, circa Circa, über, circa, über, circa, Dorf, Villaggio, Dorf, Villaggio, Dorf, Villaggio. Zusammenarbeit, Cooperation. Agentur, Agenzia. Publico. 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 Wirt. Ausbite. Wirt. Ausbite. Wirt. Ausbite. Wirt. Ausbite. Fest. Stretto. Fest. Stretto. Hälfte. Metà. Hälfte. Metà. Fantasie. Immaginazione. Fantasie. Immaginazione. Pes. Fino. Bis. Fino. Über. Circa. Über. Circa. Dorf. Villaggio. Dorf. Villaggio. Zusammenarbeit. Cooperatione. Zusammenarbeit. Cooperatione. Agentur. Agenzia. Agentur. Agenzia. Öffentlichkeit. Pubblico. Öffentlichkeit. Pubblico. Wirt. Ospite. Wirt. Ospite. Orguglio. Stolz. Orgoglio. Stolz. Orgoglio. Stolz. Orguglio. Pizzion. Relazione. Pizzion. Relazione. Pizzion. Pizzione. bezione relazione wertvoll prezioso wertvoll prezioso wertvoll prezioso wertvoll prezioso freundschaft amicizia ehrlichkeit honesta ehrlichkeit honesta tradizionale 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 principessa principessa fabel fabola fabel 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 fabola fabel orgoglio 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 amicizia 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 principessa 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 pastore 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 Wolf Lupo Wolf Lupo Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Nicht zustimmen Disaccordo Nicht zustimmen Disaccordo Nicht zustimmen Disaccordo Nicht zustimmen Disaccordo Entweder O Entweder O Entweder Entweder O Ehe Matrimonio Ehe Matrimonio Ehe Matrimonio Ehe Matrimonio Noss Noce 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 Parti Parti Inferiore Palast Palazzo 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 Bl08 Historia Palazzo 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 Pasco Palazzo Entweder Ehe Matrimonio Nuss Noce Unterseite Unterseite Palazzo Biene Ape Biene Ape Biene Ape Biene Ape Krabe Granchio Krabe Granchio Krabe Granchio Krabe Granchio Smaragd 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 Smeraldo Smaragd Smeraldo Smaragd Smeraldo Anordnung Preparativi Anordnung Preparativi Anordnung Preparativi Anordnung Pant Cerchio Pant Cerchio Pant Cerchio Pant Cerchio Performance Perfomence Prestazione Performance Prestazione Performance Prestazione Prestazione Foreweisen fare riferimento fare riferimento Unterstützung Versand Espedizione Fasand Espedizione Tusche Doccia Tusche Doccia Tusche Doccia Tusche Doccia Pine Ape Pine Ape Crabe Granchio Crabe Granchio Smaragd Smeraldo Smaragd Smeraldo Anordnung Preparativi Anordnung Preparativi Band Cerchio Band Cerchio Performance Prestazione Performance Prestazione Verweisen Fare riferimento Verweisen Fare riferimento Unterstützung Supporto Unterstützung Supporto Versand Spedizione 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 Tusche Doccia Tusche Doccia Fulon Riempimento Fulon Riempimento Fulon Riempimento Spülen Schacquare Spülen Schacquare Spülen Schacquare Spülen Schacquare Keiner Nessuna Keiner Nessuna Keina Nessuna Keina Nessuna Quartal Primestre Quartal Primestre Quartal Primestre Quartal Primestre Kreis Cerchio Kreis Cerchio Kreis Cerchio Kreis Cerchio Botschaft Missad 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 Erkunden Esplorare Erkunden Esplorare Erkunden Esplorare Erkunden Esplorare Zeman Marinaio Marinaio Zeman Marinaio Zeman Marinaio Zeman Marinaio Edizione Führer Führer Capo Führer Capo Führer Capo Spülen Spülen Schiacquare Keiner Nessuna Keiner Nessuna Quartal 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 Trimestre Kreis Cerchio Kreis Cerchio Botschaft Messaggio Botschaft Messaggio Erkunden Esplorare Erkunden Esplorare Zeman Marinaio Zeman Marinaio Expedition Expedizione Expedition Expedizione Führer Capo Führer Capo Wissenschaftlich Scientific Wissenschaftlich Scientific Wissenschaftlich Scientifico Wissenschaftlich Scientifico Sturm Tempesta Sturm Tempesta Sturm Tempesta Sturm Tempesta Begraben Seppellire Begraben Seppellire Begraben Seppellire Begraben Seppellire Siegeln Wähler Siegeln Wähler Siegeln Wähler segeln vela salzig salato salzig salato salzig salato trennen separato trennen separato trennen separato trennen separato erinnern ricordare erinnern ricordare erinnern ricordare erinnern ricordare umschreiben riscrivere umschreiben riscrivere umschreiben riscrivere umschreiben riscrivere gliderun schema gliderun schema gliderun schema gliderun schema capitol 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 Tempesta Begraben Seppellire Begraben Seppellire Segeln Vela Segeln Vela Salzig Salato Salzig Salato Trennen Separato Trennen Separato Erinnern Ricordare Erinnern Ricordare Umschreiben Riscrivere Umschreiben Riscrivere Gliederung Schema Gliederung Schema Capitul Capitolo Capitul Capitolo Gewehr Pistola Gewehr Pistola Gewehr Gewehr Pistola Gründen Stabilire Stabilire Gründen Stabilire Gründen Stabilire Stabilire Vernachlässigen Trascurare Vernachlässigen família Trascurare neugierig, curioso ordinare unico sospiro sospiro weizen grano weizen grano weizen grano klima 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 gewehr pistola grunden stabilire grunden stabilire vernachlässigen transcurare vernachlässigen transcurare unheimlich pauroso unheimlich pauroso neugierig gruoso neugierig gruoso sortieren ordinare sortieren ordinare einzigartig unico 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 Sospiro. Seufza. Sospiro. Weizen. Grano. Weizen. Grano. Klima. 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 Sanft. Delicatamente. Sanft. Delicatamente. Sanft. Delicatamente. Sanft. Delicatamente. Rad. Ruota. Rad. Ruota. Rad. Ruota. Font. Libra. Font. Libra. Font. Libra. Font. Libra. Calon. Ghiallone. Calon. Gallone. Callon. Gallone. Gallone. Onze OSTLICHEN ORIENTALE SINKEN LAVELLO SINKEN LAVELLO BEDINGUNG CONDIZIONE BEDINGUNG CONDIZIONE BEDINGUNG CONDIZIONE BEDINGUNG CONDIZIONE FRAG RELITTO FRAG RELITTO FRAG RELITTO FRAG RELITTO SANFT DELICATAMENTE SANFT DELICATAMENTE RAT RUOTA RAT RUOTA FONT LIBRA FONT LIBRA CALON GALLONE CALON GALLONE ONCE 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 CONTINENT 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 CONTINENTE OSTLICHEN ORIENTALE OSTLICHEN ORIENTALE SINKEN LAVELLO SINKEN LAVELLO BEDINGUNG CONDIZIONE BEDINGUNG CONDIZIONE FRAG RELITTO ZEMEN DOMARE ZEMEN DOMARE ZEMEN DOMARE ZEMEN DOMARE SPITZE MANCHA SPITZE MANCHA SPITZE MANCHA SPITZE MANCHA WIR NOI WIR NOI WIR NOI WIR NOI FLIEGEN VOLARE FLIEGEN VOLARE FLIEGEN VOLARE FLIEGEN VOLARE TOD MORTO TOD MORTO TOD MORTO TOD MORTO STUNDE HORA STUNDE HORA STUNDE HORA STUNDE HORA BLOCHEN BISOGNO BROCHEN BISOGNO BLOCHEN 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 Appendice Löwe Leone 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 Schulleiter Principale Schulleiter Principale Schulleiter Principale Schulleiter Principale Zähmen Domare Zähmen Domare Spitze Mancha Spitze Mancha Wir Noi Noi Fliegen Volare Fliegen Volare Tot Morto Tot Morto Stunde Ora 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 Brauchen Bisogno Brauchen Bisogno Blindarm Appendice Blindarm Appendice Löwe Leone Leone Löwe Leone Schulleiter Principale Schulleiter Principale Anders Diverso Diverso Andas Diverso Andas Diverso Andas Diverso Liebling Preferito Liebling Preferito Liebling Preferito Liebling Preferito Alice Qualunque Qualunque Cos Eles Qualunque cosa Alles Qualunque Cosa Zuk unfortunate Futuro Zukunft Futuro Zukunft Futuro Zukunft futuro lassen permettere lassen permettere lassen permettere lassen permettere kann può kann può kann può können può arzt medico arzt medico arzt medico arzt medico es so es so es so es so ein un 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 von a partir dal von a partir dal fon a partir dal von Diverso Anders Diverso Liebling Preferito Liebling Preferito Alles Qualunque cosa Alles Qualunque cosa Zukunft Futuro Zukunft Futuro Lassen Permettere Lassen Permettere Können Può Können Può Arzt Medico Arzt Medico Es So Es So Ein Un Ein Un Von A partire Dal Von A partire Dal Denken Pensare Denken Pensare Denken Pensare Denken Pensare Jetzt Adesso Jetzt Adesso Jetzt Adesso Jetzt Adesso Über Di Über Di Über Di Über Di Was Che Cosa Was Che Cosa Was Che Cosa Was Che Cosa Wollen Volere Wollen Volere Wollen Volere Wollen Volere Wenig Parco Wenig Parco Wenig Parco Wenig Parco Besuch Visiter Besuch Visita Besuch Visita Besuch Visita Machen Errendere Machen Errendere Machen Errendere Machen Errendere Reis Riso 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 Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Denken Pensare Denken Pensare Jetzt Adesso Jetzt Adesso Über Di Über Di Was Che cosa Was Che cosa Wollen Volere Wollen Volere Wenig Poco Wenig Poco Besuch Visita Besuch Visita Machen Rendere Machen Rendere Reis Riso Reis Riso Veränderung Modificare Veränderung Modificare Welt Mondo Welt Mondo Welt Mundo World Mundo Festival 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 Volk Popolare popolare riciclare riciclare geschenk regalo regalo vita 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 achterbahn sotto bicchiere achterbahn sotto bicchiere achterbahn sotto bicchiere sotto bicchiere inhalt soddisfare inhalt soddisfare inhalt soddisfare inhalt soddisfare Cyber Informatica Cyber Informatica Cyber Informatica Informatica Welt Mondo Welt Mondo Festival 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 Folk Popolare Folk Popolare Recyceln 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 Geschenk Regalo Geschenk Regalo Reiten Giro Reiten Giro Leben Vita Leben Vita Achterbahn Sottobicchiere Achterbahn Sottobicchiere Inhalt Soddisfare Inhalt Soddisfare Cyber Informatica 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 Raumschiff Navicella Spaziale Raumschiff Navicella Spaziale Raumschiff Navicella Spaziale Ja wirklich Veramente Ja wirklich Veramente Ja wirklich Veramente Ja wirklich Veramente Land Land Terra Land Terra Land Terra Terra Überraschen Stupiere Überraschen Stupiere Überraschen Stupiere Überraschen Stupiere Glaubhaft Kredibile Klubhaft Credibile Klubhaft Kredibile Klubhaft Credibile esattamente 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 Kind ragazzo Kind ragazzo Kind ragazzo Kind ragazzo Kindergarten Scuola materna Kindergarten Scuola materna Kindergarten Scuola materna Kindergarten Scuola materna Passant Passante Passant Passante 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 Muster Modello Muster Modello Muster Modello Muster Modello Raumchef Navicella Spaziale Raumchef Navicella Spaziale Ja, wirklich Veramente Ja, wirklich Veramente Land Terra Land Terra Überraschen Stupire Überraschen Stupire Glaubhaft Credibile Glaubhaft Credibile Genau Esattamente Genau Kind Kind Ragazzo Kind Ragazzo Kindergarten Kindergarten Scuola Materna Kindergarten Scuola Materna Passant Passante Passant Passante Muster Muster Modello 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 Stecken Infilare Stecken Infilare In Filare Stecken Infilare Am Am Braccio Am Braccio Am Braccio Braccio Am Braccio Am Braccio smash distruggere smash distruggere 3 rotazione 3 rotazione 3 rotazione 3 rotazione superuomo spober uomo superuomopedo braver superuomo zia dito del piede dito del piede C. Dito del piede? C. Dito del piede? Eilen. Corsa. Eilen. Corsa. Eilen. Corsa. Hubschrauber. Helicottero. Notwendig. Necessario. Notwendig Necessario Notwendig Necessario Notwendig Necessario Helm Casco Helm Casco Helm Casco Helm Casco Stecken Infilare Stecken Infilare Arm Braccio Arm Braccio Smash Distruggere Smash Distruggere Très Rotazione Très Rotazione Übermensch Superuomo Übermensch Superuomo Zehe Dito del piede Zehe Dito del piede Eilen Corsa Eilen Corsa Hubschrauber Helicottero Hubschrauber Helicottero Notwendig Necessario Necessario Notwendig Necessario Helm Casco Helm Casco Feilschirm Paracadute Paracadute Falschirm Paracadute Falschirm Falschirm Paracadute Reservieren Reserva Reservieren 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 Reserva Verletzung Ferita Ferita Fer이다 Ferita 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 Regie Regula Rege Regula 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 Regola Voraus Progredire Voraus Progredire Voraus Progredire Voraus Progredire Ausrustung Atrezzatura Ausrustung Atrezzatura Ausrustung Atrezzatura Ausrustung Atrezzatura Einladen Invitare Einladen Invitare Einladen Einladen Invitare Script Copione Script Copione Script Copione Script Copione Taik Impasto Taik Impasto Taik Impasto Taik Impasto Romano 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 nim irm Fallschirm Paracadute Reservieren Reserva Reserva Verletzung Ferita Verletzung Ferita Regel Regula Regula Voraus Progredire Voraus Progredire Ausrüstung Attrezzatura Ausrüstung Attrezzatura Einladen Invitare Einladen Invitare Script Copione Script Copione Teig Impasto Teig Impasto Roman Romanzo Roman Romanzo Nas Bagnato Nass Bagnato Nass Bagnato Nass Bagnato Signalton Bip Signalton Bip Signalton Bip Bip Signalton Bip Dunkel Buio Dunkel Buio Dunkel Buio Dunkel Buio Oberfläche Superfice Oberfläche Superfice Oberfläche Superfice Sauerstoff Ossigeno Drehen Rotare Drehen Rotare Drehen Rotare Rettung Salvare Rettung Salvare Rettung Salvare Rettung Salvare Verletzen Ferriere Verletzen Ferriere Ferriere Verletzen Ferriere Schweben Galleggiante Schweben Galleggiante Schweben Galleggiante Schweben Galleggiante Luce. Schiudere. Luce. Schiudere. Luce. Schiudere. Luce. Schiudere. Nass. Bagnato. Nass. Bagnato. Signalton. Bip. Signalton. Bip. Dunkel. Buio. Dunkel. Buio. Oberfläche. Superficie. Oberfläche. Superficie. Sauerstoff. Ossigeno. Sauerstoff. Ossigeno. Drehen. Ruotare. Drehen. Ruotare. Rettung. Salvare. Rettung. Salvare. Verletzen. Ferire. Verletzen. Ferire. Schweben. Galleggiante. Schweben. Galleggiante. Luke. Schiudere. Luke. Schiudere. Knall. Scoppio. Knall. Scoppio. Knall. Scoppio. Knall. Scoppio. Beowust. Consapevole. Beowust. Knall. Beowust. Consapevole. Beowust. Consapevole Zottich Cinchoso Zottich Cinchoso Zottich Cinchoso Zottich Cinchoso Ruhe in Frieden Arribose in Pace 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 Schnappen Schiocko Schnappen Schiocko Schnappen Schiocko Schiocko Gord Cinchia Gord Cinchia Gord Cinchia Gord Cinchia Methall Metallo Methall Methallo Methall Methallo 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 Brillante Übertragung Trasmissione Übertragung Trasmissione Übertragung Trasmissione Übertragung Trasmissione Bekanntmachung Bullettino Bekanntmachung Bullettino Bekanntmachung Bullettino Bekanntmachung Bullettino Knall Skoppio Knall Skoppio Bewusst Consapevole Bewusst Consapevole Zottich Centsioso Zottich Centsioso Ruhe in Frieden Ripose in Pace Ruhe in Pace Schnappen Schiocco Schnappen Schiocco Gord Cinghia Gord Cinghia Metall That's who Filmed Pace Metall Mettallo An Metall bollettino a meise formica a meise formica a meise formica a meise formica grass erba grass erba grass erba grass erba familia famiglare familia familiare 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 professore professore professor Professore Professor Professore Professor Professore Rutschen Diapositiva Rutschen Diapositiva Rutschen Diapositiva Rutschen Diapositiva Wunder Meravigliarsi meravigliarsi bleiben übrig rimanere scham fascino menge folla menge folla menge folla menge folla formica formica grass erba grass erba familiare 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 professor professore professor professore rutschen diapositiva rutschen diapositiva wonder meravigliarsi wonder meravigliarsi bleiben übrig rimanere rimanere charme fascino charm fascino bürger cittadino bürger cittadino menge folla menge folla versamen raccogliere versamen raccogliere versamen raccogliere versamen raccogliere trenze limite trenze limite trenze limite microphone micrófono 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 singe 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 singolo spinne ragno spinne ragno spinne ragno ragno man marito man marito man marito man marito haut pelle haut pelle haut pelle pelle stimmung umore stimmung umore stimmung umore stimmung umore scena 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 Foglia Versammel Raccogliere Versammel Raccogliere Trenze Limite Trenze Limite Mikrofon Mikrofono Mikrofon Mikrofono Single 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 Spinne Ragno Spinne Ragno Man Marito Man Marito Haut Pelle Haut Pelle Stimmung Umore Stimmung Umore Szene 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 Blatt Foglia Blatt Foglia Ua Orologio Ua Orologio Ua Orologio Ua Orologio Afe Scimmia Afe Scimmia Afe Schimmia Afe Schimmia Planet Pianeta Planet Pianeta Planet Pianeta Planet Pianeta Kopieren Copia Copieren Copia Copieren Copia Copieren Copia Sammlung Pollezione Sammlung Collezione Sammlung Collezione Sammlung Collezione Ableccen Vedere Ablecken Vedere Ablecken Vedere abblicken vedere gebunden limite gebunden limite gebunden limite gebunden limite Sprung Salto Sprung Salto Sprung Salto Sprung Salto Frammigkeit Religiosità Frammigkeit Religiosità Frammigkeit Religiosità Frammigkeit Religiosità Abenteuer Avventura Abenteuer Avventura Abenteuer Avventura Abenteuer Avventura Ua Orologio Ua Orologio Afe Scimmia Afe Scimmia Planet Planeta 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 Copieren Copia Copieren Copia Sammlung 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 Collezione Sammlung Abblicken Vedere Abblicken Vedere Geburden Limite Limite Gebunden Limite Sprung Salto Sprung Salto Frammigkeit Religiosità Frammigkeit Religiosità Abenteuer Avventura Abenteuer Avventura Dichter Poeta Dichter Poeta Dichter Poeta Dichter Poeta Entwicklung Zviluppo Entwicklung Zviluppo Entwicklung Zviluppo Zviluppo Plitz Veloce Plitz Veloce Blitz Veloce Blitz Veloce Unterbrechen Interrumpere Unterbrechen Interrumpere Unterbrechen Interrumpere Unterbrechen Interrumpere Recitare Vorabend Vigilia Vorabend Vigilia Vorabend Vigilia Vorabend Vigilia Dringent Urgente Dringent Urgente Dringent Urgente Dringent Urgente Poesie Poesia Poesie Poesia Poesie Poesia Poesia Käfig Gabbia Käfig Gabbia Käfig Gabbia Käfig Gabbia Begleichen Cassapanca Begleichen Cassapanca Begleichen Cassapanca Begleichen Cassapanca Dichter Poeta Dichter Poeta Entwicklung Zviluppo Entwicklung Zviluppo Blitz Veloce Blitz Veloce Unterbrechen Interrumpere Unterbrechen Interrumpere Rezitieren Recitare Rezitieren Recitare Vorabend Vigilia Vorabend Vigilia Dringend Urgente Dringend Urgente Poesie Poesia Poesie Poesia Käfig Gabbia Käfig Gabbia Begleichen Kassapanca Begleichen Kassapanca Poesie Verze A Poesie